E' il tempo di prima. Prima che eravamo solo i cavoli ci piavano alla vita e piavano a fuori. Poi li apriavano e sentivano la campanella della chiesetta, come nello. I femmine, cavonella lunga e un fazzoletto di cattone ci riparavano d'ossù. Zappavano la terra dalla mattina a sera e non ci lamentavano. La terra la tenevano dentro duro. Un sudore che esceva dall'ombronte gli avevano orgogli, contenti e avevano, che appena ci avevano guadagnato. La sera al lume della cantina, attorno alla città, che i figli ci potevano mangiare. Quelli meno in gallerita non sentivano dolore. E che la goccia gli avevano, gli facevano camminare. E' la terra, io mamma loro. Prossimmo di un ducuro, l'hanno stupendo. E' la terra, io ce l'hanno tramandato. Di Maria Rosa di Donna Programmi di un'ambiente di un'ambiente di un paesano spazio. E' la terra, io faccio questo per averlo. E' la terra che ha fatto da questi paesi, invece. Arrò bambi un'ambiente di un paesano spazio e di un paesano spazio.